Ehi, bello il serpente, guarda un p***o No, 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 no Devolo, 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 spartolo Amai, spartolo qualcosa, eh Ciao ragazzi, io sono Francesca Lui è il mio patrallo al destro Stiamo andando da Mabidic a prendere un piccolo serpentello Per fare un prank a Simone Mi raccomando, non ve lo perdete Manco le televendite Allora, sono le 10 e 8 di mattina E stiamo andando quindi a comprare questo serpente Ragazzi, Simone sta ancora dormendo E quindi arriveremo che lui dorme E glielo butteremo in camera Finita per Simone Simone, sì, non odiarmi Tre ore per uscire dal parcheggio Vai, vai Abbiamo un piccolo problema Simone si è svegliato E sta un attimo facendo un macello Per il nostro prank Siamo arrivati al centro commerciale No ragazzi Stiamo andando a pranzo Simone si è svegliato Quindi dobbiamo escogitare un altro modo Per mettergli questo serpente Anche perché Simone ha la fobia dei serpenti Quindi dobbiamo ingegnarci Esatto Questo è il posto prescelto Tu immagini come suonava? Regà, io non lo tocco No, Francesca, lo tocchi di te Io pure c'ho la fobia No, Francesca, lo tocchi di te Io non lo tocco Io pure c'ho la fobia Io non lo tocco Lui non lo tocca Lei non lo tocca Chi lo tocca? Chi lo tira fuori dalla busta No, Francesca, famola conto No, famola conto Oh, poi lavare tutto con la varicina Più ne fa senso Fai tu, Francesca Non è che hai avuto quest'idea No, no, i dobi no Ce la fobia No, andiamo ai dobi Andiamo ai dobi Andiamo ai dobi Guarda quanto so bello Guarda, guarda come si fa fallere Ah No, mi sto sto facendo Adesso se ti salta addosso quel coso Perfetto Non so, l'uscita di sicurezza Ma che sei pazza No, regà Io c'ho paura Poi basta 120 euro, regà Ma che se ne voglio No, regà Allora, praticamente Commesso di Moby Dick Ci porterà un serpente a casa Gratis Per giocare Enorme E però non oggi Quindi il video Slitta Rimandato Però intanto Ci vediamo tra poco Per voi Per noi Tra qualche giorno Dai Ciao Simo Simo Sime E non ho capito La pasta E non ho capito Non so come parla No, perché non lo hai Non lo stesso Ancora No, lo voglio vloggare Lo voglio pure vloggare Dai Ti stai manco Ti stai manco Sì, prendo il serpente No, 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 no No, no, no No, no, no Ottieni, ho diventato No, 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 no Sì, è arrivato Arrivato Ma non la pia No, la pia No, la pia Il serpente Prendi il serpente Prendi il serpente Stai spaccato Levalo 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 Spacco qualcosa Dai Sei scemo Amore Esci, esci, esci Aspetta perché l'abbiamo lasciato qua dentro prima però Esci Si ha fatto qua Ha fatto le uova qua dentro Si ha fatto le uova qua dentro Adesso sai che mi sono stato Adesso sai Mas, io non faccio niente Vabbè però adesso Simone Quel serpente dove lo riportiamo? A casa Ma tanto gli ha fatto le uova in camera No, ma guardi Amore Spacco qualcosa eh No, dai regà Oh, levalo Levalo Via, via Levalo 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 Messa da qua Messa da qua Messa da qua Lo porti via Ragazzi Direi che lo scherzo è uscito Oh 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 Dai Dobbiamo riportarci uova a casa Ci accompagni Salutano Almeno Oh Mariano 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 Bellissimo Oddio Si è richiappato Porta posta Porta posta Mariano Allora ragazzi Loro stanno andando a riportare quel coso schifoso via E niente Stanno a riportare via Io sto a fare M'hanno dovuto pure di strada Quindi Portato via Subito Ciao Allora Grazie a tutti.